La scuola Mamma mia, andiamo a scioppiare una scuola, te lo giuro E dai, dobbiamo starti due anni Così si mettiamo a lavorare, non abbiamo un lavoretto carino Barbo, non la fai Ma con chi? Che rumene e rumene? Che cazzo te fai Avete investito una persona, mica sono pizzi e fighi, eh? Ciao ma Come va da scuola? Normale Noi adesso, senza volello, abbiamo fatto un favore immenso Arcland e Ipantano Ma è stato un infame Trovate il modo che ho fatto entrare Ma hai sparato? Sì, sì Eh? No Se faccia solo, eh No, è morto, no A te già ti conosco Ciao Angi Ciao A me, ma perché invece le sta sempre con Manolo? Stai un po' con tua madre Sapiamo tutto l'uno dell'altro, mi dici che cazzo è successo? Ma che ti hanno fatto per stare così sul cazzo? No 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 No